Ciao, benvenuti e benvenute a tutte nel mio canale, ringrazio i nuovi iscritti e anche oggi parleremo di Harry Potter. Ultimamente abbiamo tante commissioni, abbiamo io e Camilla perché voi sapete che è lei che fa tutti i diorammi in realtà. Abbiamo tante commissioni inerenti al nostro amatissimo maghetto. Oggi però è una commissione diversa e nasce come Book Nook, ma molti di voi avranno notato le dimensioni molto diciamo diverse dallo standard. Il cliente mi ha chiesto un Book Nook più lungo, per questo siamo arrivati a 40 cm di profondità, ma soprattutto per lui avevo già fatto la diagonale, diciamo quella classica che avete già visto nel precedente video. Mi ha chiesto che si vedesse proprio la differenza tra le due diagonali, per cui la prima molto sempre ricca di negozi, di colori, mentre la seconda molto più cupa, tenebrosa e con l'unico negozio diciamo che si doveva vedere e che venisse ben evidenziato è il suo negozio preferito, cioè Tiri Vispi, che ovviamente a chi non piace Tiri Vispi. Allora, Tiri Vispi è stata una cosa molto complicata farla e ci ho messo, ragazzi, quasi un giorno e mezzo, quindi quasi 15 ore, però spero che alla fine, ecco, vi piaccia il risultato. Come vedete è l'unico negozio che ho lasciato colorato perché i Mangiamorte hanno preso possesso di Diagon Alley, hanno rovinato le vetrine dei negozi. Qui possiamo vedere poi Ollivander, ci sono, non so se dal video si vede, ma vetri rotti a terra, l'insegna piegata e rotta, la porta di Ollivander è spalancata, ovviamente dalla mia visuale la vedo bene, ma gli immancabili Harry ricercato ovviamente. E poi qui abbiamo il negozio ovviamente che ricollega i nostri Mangiamorte. Anche questa è una novità perché anche questo non lo avevo fatto. Questo è un altro modo, diciamo, di vedere le cose, ecco. Ammetto che sicuramente farlo colorato è sicuramente d'impatto e ha un qualcosa di magico, però effettivamente anche questa versione un po' più dark, vedete che anche qui i colori ho usato solo tonalità di grigio, anziché farli nel mio solito marroncino, grigio e altre varie sfumature, proprio esattamente per questo. Spero che l'abbiate apprezzato e colgo l'occasione, visto che ho qui dei modelli, per dirvi che quando scegliete un diorama, e io vi dico sempre che è il cliente che sceglie, effettivamente mi riferisco a questo, cioè il cliente che mi dice anche il tipo di mattoncini da fare. Nella diagonale, per esempio, che vedete alla mia destra ci sono due tipi di muri, uno molto più cupo e l'altro poi ho dato appunto una colorazione, ma anche proprio uno stile di mattoncini diversi. Per cui anche questa, ragazzi, sappiate che è un'altra personalizzazione rispetto, diciamo, a quello che è il classico mattoncino che vi ho fatto già vedere in altre diagonali. Ci vediamo alla prossima, maghe e maghette, e un bacione a tutti.